Per quanto riguarda la divisione tra numeri interi, va bene? C'è un'affinità fondamentale con quella con l'operazione che abbiamo appena affrontato, cioè con la moltiplicazione. Infatti, anche nella divisione vale la regola dei segni. Va bene? Quindi per dividere due numeri interi si dividono i valori assoluti e si attribuisce al risultato il segno più se i numeri da dividere sono concordi, il segno meno se i numeri da dividere sono discordi, facendo bene attenzione che il divisore sia diverso da 0. Ci tengo per l'ennesima volta a precisare che nell'insieme degli interi la divisione è possibile, va bene, solo se è possibile la divisione tra i rispettivi valori assoluti di dividendo e divisore, cioè ossia se il divisore è diverso da 0, va bene, e se il dividendo è un multiplo del divisore, va bene? Ok? Facciamo alcuni esempi. Più 8 diviso più 2. Facciamo la divisione tra i valori assoluti. 8 diviso 2 fa 4. Il segno è positivo, hanno lo stesso identico segno, sono concordi. Più 8 diviso meno 2. 8 diviso 2 fa 4, segno negativo perché i numeri sono discordi. Meno 8 diviso più 2 fa ancora meno 4, numeri discordi. Quindi meno 8 diviso meno 2, di nuovo con numeri concordi, fa ancora più 4. D'accordo? Bisogna sempre ricordare che siamo in una divisione, quindi ricordiamo che dato un numero A, stavolta appartenente agli interi, va bene, perché stiamo parlando di interi, abbiamo che A diviso 1 è uguale a A, banale, A diviso A è uguale a 1, attenzione che A deve essere diverso da 0, d'accordo? Abbiamo che 0 diviso A fa 0, anche qui deve essere A diverso da 0, d'accordo? Non possiamo eseguire la divisione per 0, ok? Impossibile. Va bene? Sempre con A diverso da 0. E abbiamo che 0 diviso 0, ok, è indeterminata. Sempre per gli stessi motivi, va bene, che abbiamo focalizzato nell'insieme dei naturali. D'accordo? Non c'è altro da dire sulla divisione. Possiamo tranquillamente passare alla potenza di un numero intero. Beh, la definizione di potenza per un numero intero è la stessa di quella data per i numeri naturali. Siamo qua in questo caso a pagina 26 del libro. Quindi si moltiplicano tra loro tanti fattori uguali alla base quante volte è indicato nell'esponente. Va bene? Però c'è una regoletta. Siamo nell'insieme degli interi. Se la base è un numero positivo,
il risultato della potenza sarà sempre positivo. D'accordo? Se la base della potenza è un numero negativo, il segno dipende dall'esponente. Se l'esponente è dispari, il risultato è negativo. Se l'esponente è pari, il risultato è un numero positivo. Va bene? Quindi, concludendo questa frase, schematizzando un po' questa frase, chiamato P un esponente pari e D un esponente dispari, va bene? Ok? Chiamato A il valore assoluto della base di una potenza, d'accordo? A è il valore assoluto della base di una potenza, abbiamo che più A con esponente dispari, ok? È uguale, possiamo togliere le parentesi, A all'esponente dispari più A all'esponente pari è ancora un numero positivo, A elevato all'esponente pari. Ecco, vi faccio notare che, come vi ho detto prima, quando la base è positiva, che sia un esponente pari che sia un esponente dispari, il risultato è sempre un numero positivo. Mentre, attenzione, quando abbiamo una base negativa, se l'esponente è dispari, il numero resta ancora negativo. Il risultato della potenza resta negativo. Se l'esponente è pari, invece, diventa positivo. Quindi, in questi 4 casi, l'unico caso del risultato di una potenza negativo è quando abbiamo una base negativa e un esponente dispari. Perché questo? Perché abbiamo visto prima che, applicando le definizioni di potenza, moltiplicare una base per se stessa un numero dispari di volte, va bene, se la base è negativa il risultato è negativo. Moltiplicare invece, lo segno meno, questa base negativa un numero pari di volte mi dà come risultato un prodotto positivo. Va bene? Facciamo quindi alcuni esempi. Cancelliamoli sulla destra. Più 3, tutto elevato alla seconda. Inizialmente facciamo i passaggi, così come abbiamo indicato in queste regole, togliamo le parentesi, la base è positiva, più 9. Più 3 alla terza. Qual è il risultato? Sempre positivo, va bene, la base è positiva, 3 alla terza, 27. Andiamo adesso ad eseguire meno 3 alla seconda. Meno 3 alla seconda significa moltiplicare meno 3 per se stesso 2 volte. Abbiamo un numero pari di segni negativi, questa ci diventa positiva. Più 3 alla seconda, ancora più 9. Mentre ci abbiamo meno 3 alla terza, stavolta moltiplichiamo meno 3 per un numero dispari di volte, per se stesso, meno 3 per meno 3 per meno 3, abbiamo 3 segni meno, abbiamo un numero dispari di segni meno e quindi il risultato sarà negativo. Ci tengo a precisare che soprattutto in questo caso, va bene? Ok? È importante sottolineare il fatto che l'esponente 2 è l'esponente sia del valore assoluto della base che del suo segno. D'accordo? Scrivere meno 3
alla seconda e scrivere meno 3 alla seconda, quindi senza parentesi, è un qualcosa di completamente diverso. Qui l'esponente 2 è applicato sia al valore assoluto, a 9, che al segno meno. E come fare? Meno 3 per meno 3. D'accordo? Qui invece la situazione è diversa. C'è un segno meno davanti. Ed è come fare 3 per 3. In questo caso abbiamo più 9. E in questo caso abbiamo meno 9. State ben attenti a questo esempio perché è fondamentale. Non confondetevi assolutamente tra questa scrittura, confondete assolutamente questa scrittura con questa scrittura. Assolutamente. D'accordo? Qui abbiamo un esponente applicato solo al valore assoluto della base, il segno meno è salvo. Qua invece abbiamo un esponente che è applicato sia al valore assoluto che al suo segno. Il segno invece qua non è più salvo, meno per meno più, d'accordo? I tempi sono, direi, maturi. Beh, prima per esporre anche qua delle regolette sulle potenze di numeri interi. Sono regolette che valevano per i naturali, valgono anche per gli interi. Le scriviamo brevemente e poi per fare una piccola espressione. L'espressione che faremo senza potenze inizialmente e che poi estenderemo alle potenze quando avremo finito la parte di teoria sui numeri interi con le leggi di monotonia comprese. D'accordo? Allora, quindi chiudiamo il discorso sulle potenze ricordando che dato un numero intero A, che chiamiamo A, abbiamo A alla 1 uguale a, prima regoletta, va bene? A alla 0 è uguale a 1, con A diverso da 0, mi raccomando. 0 alla 0 non è definita, va bene? Mentre 0 alla n è sempre uguale a 0, con n diverso da 0 ed n appartenente ai naturali. Va bene? Ricordiamoci soprattutto che elevare alla 0 un qualsiasi numero intero da 1 più 3, facciamo due esempi, alla 0 da 1 meno 3 alla 0 da ancora 1. D'accordo? Questa regoletta vale anche per i numeri negativi. Facciamo un esempio anche qui. A alla sesta, come stiamo... Scusate, no, alla sesta, cancelliamo la A. Facciamo 6 alla 1, questo volevo fare io. Ah, signore. 6 alla 1 è ancora uguale a 6. E concludiamo con questo esempio. 0 alla sesta è ancora uguale a 0. Va bene? Nel prossimo video faremo una piccola espressione con le 4 operazioni: addizione, sottrazione, moltiplicazione e divisione.